Linea Zermiani Sì, ma lei che sta intrufolandosi Ma è così bello sto Ayrton Senna Eh, beh, ho visto da vicino e molto bello Molto meglio che in televisione Sì, decisamente Ecco, ha visto che bel complimento Ayrton Di voi che ci faccio, eh Belle ragazze, belle donne Sono sempre benvenuti Ma hai visto che pubblico anche te Dobbiamo uscire Ma noi siamo con Ayrton Se mai usciamo con lui in macchina Che dici? Ci porti via con te Ok, vediamo dopo Ciao